Buongiorno e ben arrivati. Come sempre do il benvenuto a nome del Rotary Club Conegliano Vittorio Veneto e del Rotary Club Conegliano, che sono gli organizzatori di questa rassegna di concerti meridiani che si svolgono a mezzogiorno come conclamato dalla fine della campana. Questa mattina abbiamo l'onore di presentare una interprete solista, una violinista, Sofia Marchetto, che viene dalla scuola Clara Schumann di Paese. Come sempre ringrazio il Comune di Conegliano per il patrocinio che ci concede, ringrazio la parrocchia del Duomo, il cugino Rotary Club Conegliano per la messa a disposizione di questa bellissima sala che rappresenta la cornice ideale per la rappresentazione di questa mattina. Lascio adesso la parola, o per meglio dire il suono, alla protagonista di questa mattinata, alla violinista Sofia Marchetto. Grazie. Buongiorno a tutti e buona domenica, grazie per essere qui e ringrazio per l'opportunità di poter suonare in questa bellissima sala. E oggi suonerò per voi un programma dedicato al violino solo e prima di tutto suonerò una fantasia di Telemann. È una fantasia tratta da una raccolta di 12 fantasie per violino solo finita di comporre nel 1735 e si tratta di uno stile tipicamente galante che imita la cantabilità italiana di Corelli e con anche degli inserti di stile polifonico a imitazione della polifonia tedesca nello stesso periodo. È fatto di 3 movimenti, quindi vi chiedo di non applaudire nel mezzo e sarà di aspettare la fine. Grazie e buon ascolto.
proseguire eseguirò dei movimenti dalle sonate partite per violino solo di Bach. Prima di tutto 2 movimenti dalla seconda sonata in La minore. Le sonate partite di Bach sono tra le opere per violino solo più sublimi che siano state scritte, e Bach trasporta nella composizione di queste opere la sua caratteristica di essere organista e compositore per tastiera, per cui lo stile dominante è la polifonia, la presenza di doppi suoni, corde doppie o triple, quadruple, e poi anche la capacità di sovrapporre linee melodiche che fungono da melodia e da accompagnamento eseguite dallo stesso strumento. Le sonate in particolare sono delle danze di stile italiano, hanno sempre 4 movimenti e ora eseguirò il grave e l'andante dalla seconda sonata, che sono il primo e il terzo movimento. Nel grave c'è un tipo di polifonia che può essere descritto come la presenza di accordi che fungono come da pilastri nel brano, e poi delle fioriture che sono come degli ornamenti tra un accordo e l'altro. Mentre l'andante è di una polifonia di tipo diverso, perché ci sarà una linea melodica e un accompagnamento ritmico che si dice ostinato, perché sarà sempre nello stesso ritmo e costantemente presente durante tutto il brano. Buon ascolto.
partita, la prima partita in Si minore, e le partite sono invece delle composizioni che raccolgono danze in stile francese, e quelle che suonerò saranno una sarabanda e poi il tempo associato, quello che viene chiamato tempo doppio, associato a ciascuna danza, che dovrebbe essere eseguito appunto al doppio della velocità rispetto alla danza, alla sarabanda. E anche qui la presenza di tanti accordi è la caratteristica della polifonia nel primo brano, e invece nel secondo non ci sono accordi e corde doppie, ma anche se c'è una sola linea melodica, Bach rende la polifonia tramite proprio l'accostamento di note che compongono degli accordi e che si possono sentire nel tempo come se fossero un accordo unico. Quindi anche qui due diversi stili di polifonia che comunque non mancano mai in tutte queste composizioni.
Paganini, composto intorno al 1820, quindi una composizione del secolo successivo rispetto a quello che abbiamo ascoltato finora, e che è molto diverso perché Paganini, la caratteristica della sua composizione è proprio quella di esaltare il virtuosismo invece della tecnica violinistica, e quindi anche di, diciamo, mettere molto in difficoltà chi lo esegue. Quindi spero di eseguirlo e che vi possa piacere. Grazie. propongo un altro tempo di Bach che mi piace molto e quindi spero che vi piaccia. È sempre dalla prima partita in Si minore, è l'ultimo movimento ed è del tipo senza troppe corde doppie ma polifonia costruita sulla successione nel tempo di singole note. Con ascolto.
via la mattinata è volata, è stata gradevolissima e insieme con l'incoming president della Rotary Club Conegliano vi consegno l'attestato di partecipazione come d'abitudine a ricordo di questa mattinata piacevolissima passata in compagnia della tua musica. E ringrazio il pubblico, ricordo la ragione del concerto meridiano. Il progetto Concerti Meridiani ha lo scopo di promuovere l'ascolto della musica, di dare un aiuto ai giovani musicisti permettendo loro di avere un punto di visibilità e serve anche per dare un aiuto alle scuole, per cui vi ringraziamo fin d'ora per il contributo che vorrete lasciare all'uscita. C'è una cassetta apposita, la potete riconoscere. Chi avesse piacere di essere incluso nella mailing list che serve per tenere informati tutti quanti sugli eventi futuri può lasciare il suo indirizzo nell'apposita grata che c'è in fondo alla sala. Ricordo adesso di non aver messo la penna, spero che ce l'abbiate, altrimenti arrivo in soccorso io per chi vuole appuntare il proprio indirizzo di posta elettronica. Ricordo l'appuntamento della settimana prossima, saremo sempre qui in Sala dei Battuti alle ore 12 e ci sarà un duo di arpa e di clarinetto, quindi immancabile, sempre allievi provenienti dalla scuola Clara Schumann Musica e Cultura APS di Paese. Auguro una buona domenica e spero di rivedervi numerosi anche la settimana prossima. Grazie e buona domenica.